Prendi questa cozza, zingara, dimmi pure che futuro avremo noi se ci farà male la pancera o seppure avremo la dissenterera perché qui ormai non si sa chi già belena guarda la ciminiera, zingara, dimmi pure cosa respiriamo noi se è proprio vapore acqueo o se sotto c'è l'inquacchio perché la gente qui a Barletta si è rotta il cacchio e no, perché è forte, no? Perché il vapore è forte e allora perché l'inquinamento, per l'inquinamento io mi rifiuto Prendi un Barletta, zingara, mi rifiuto e no, vuoi dire, è forte